ciao ragazzi nel sondaggio che avevo fatto un altro giorno sul canale ha vinto il lucio come avete visto e quindi oggi ci sarà questo bellissimo video a pesca ci saranno marco e lallo sono i nostri due specialisti per quanto riguarda la pesca a lucio e le altre tecniche più pesanti pescano dal belly boat ci saranno delle belle catture di luci verdoni video molto bello a me piace molto quindi supportatelo se piace anche a voi ma soprattutto fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate se magari volete altri video del genere inoltre vi ricordo che su instagram sulla nostra pagina rapa rubriaco pubblichiamo tutte le nostre catture più belle catture di cui usciranno i video altre di cui video non ci sono ma mi raccomando comunque di seguirci anche lì niente ragazzi io come al solito vi ringrazio e vi auguro una buona visione sulla tappa ce l'ho lallo Minchia, minchia Quello sì Uh, luccione Ecco La ciabatta Aiuto Non è Ma che cazzo gli fa con le ciabatta Si è slamato Con la ciabatta Si, si Oh, i bastardi puntano alla libertà Eh, va bene I nostri posti pagano sempre Si è già slamato perché Minchia, cosa dici di bigiarlo il lavoro? Eh, boh, digli che stai male anche te Eh, ricaduta sta Però non devo dirgli niente alla Mari No, è tutto sul video È tutto nel video tanto Che bigi il lavoro No, devo andare Quanto sarà un settantello? Deve misurarlo? No, no Ti do il telefono Il sole è di là Tu devi metterti lì No, vedi perché ti vengono le foto di merda Dal sole deve sempre spararti in faccia Ma io da solo devo anche contentarmi di come Di che posso Si, quello si Però quando Non posso Se c'è l'appendino per il telefono lì Non posso Quindi vieni di qua Si Ah, che bell'ucio L'ho preso proprio vicino L'avevo preso io la paiera Sono tutti sotto lì insomma L'ho preso io la paiera No, no, no Non ci sono No, no Pianca, l'ho preso io la pincola No,ки Mono Espetta Un cresti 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 Con belle? ecco, adesso non parte, spaccia, muore ciao bastardo e poi nienta ce l'ho Lallo che botta bello questo forse pigolo sulla secca è merda il guadino del cazzo il guadino sulla secca eh qua c'è la secca ho detto lancio in fuori che botta il guadino il guadino e qua mi servono le pinze piccolo un po' di più misuriamole però qua mi servono le pinze fuori la secca acqua bassa ecco ormai siamo in sessanta eh niente ho lasciato a casa le mie eh vabbè oh allora aspetta oh la sessanta otto quasi un settanta allora quello di prima un po' di più sto scivolando dalla poltrona dove sei? eh adesso ti lascio non mi cagnare non mi cagnare eh occhio ciao ciao dio no cattivo qui quando via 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 Grazie a tutti.